Nina Zilli, come stai? Abbastanza splendida bene. Splendida forma, sei bellissima. No, poi questo cappellino, no, no, lo vedete anche su Ciccioliccio TV, è vintage, come sì, usa a dire adesso. Questo sì, è vecchio. Diciamo è vecchio, è proprio vecchio. No. E scegli tutto tu, ovviamente. Sì, no? Certo, sì. Beh, oddio, poi questo è Vivian Westwood, per cui insomma, cavolo, quando vai lì, non è che ovunque scegli, scegli bene. Diciamo, questo invece, mamma me l'ha regalato. Sei sempre, no, un occhio attento a quello che una volta si chiamava look, oggi sei un po' perso, no? Sì. Mi ricordo un po' le artiste degli anni Ottanta che si identificavano per qualcosa. Ah, certo, nel senso che il look era molto importante, ma sai, secondo me, vabbè, è sempre importante, no? Poi se sei un cantante, io non so, faccio riferimento agli anni 60, alle mie divine, ma anche 50, 40, a partire sì, da Billie Holiday, arrivare alle Supremes, no? Quindi insomma, tanti anni. Voglio. Tu hai fatto un sacco di cose, no? Hai suonato nei posti più spazi, più marci, sì, dappertutto. Che poi invece sono un po' cambiate le cose. Poi nei posti belli, anche, esatto, eccetera. E poi sei diventata anche molto molto popolare. Come ti approcci adesso con quel pubblico che ti seguiva, un po' di nicchia, con questo che è più popolare? Ma guarda, devo dire che non mi ha abbandonato questo pubblico di nicchia, che mi fa molto piacere, perché vabbè, io cioè non so, sono come sono, e quindi è ovvio che uno parta dal localino grosso, dal palco grosso come questo tavolino, così è normale, e poi piano piano insomma, per cui il rapporto è lo stesso, chiaramente. Cioè, prima non mi fermavano per strada, oggi sì, ma non è una cosa che mi dà fastidio, certo, assolutamente. Se un giorno tu tornassi da me dicendo che è stato un errore lasciarmi andare lontano, lontano da te. Se un giorno tu parlassi di me dicendo che sono il tuo rimpianto e non riesci a dormire, allora ti direi stavolta sarebbe per sempre. Non importerebbe niente se le parole tue mi hanno fatto male. Qualcosa che non ti sai spiegare, non ti lascia andare, non chiedere a me, neghi la verità. Ora che non ti serve piangere, puoi lasciarti cadere, dimenticare, non basterà mai.
illudimi che sia per sempre. Non importerebbe niente se le parole tue mi hanno fatto male, ma tanto vale che stasera non cedo a niente, perché se perdo in amore perdo te, che accendi il mondo per un istante e poi va via la luce. Tu parli dell'amore, l'amore è femmina, no? L'hai detto, lo dici, poi addirittura ci hai dedicato un album che esce in questi giorni. E quindi, esatto, l'amore è femmina, vabbè, l'amore è femmina, quindi ovviamente per quel che riguarda la sensualità, no? Che è molto femminile, sì. E in più l'amore è, almeno tutti dicono che è una cosa da femminucce, no? Però sensativo è maschile, ne cantano sempre tutti i maschi, da Catullo a Tiziano Ferro, esatto. No? E siccome questo disco è molto d'amore anche, allora vabbè, poi c'è una traccia del disco, si chiama proprio L'amore femmina, ma ha completamente un altro significato, e quindi diciamo è un po' il mio omaggio alle femmine innamorate, come posso essere io, insomma. Sei innamorata? Innamorata. Con questo. Come dice Gianni. Mi sembra, insomma, la risposta giusta. Abbiamo anche rotto il... Ragazzi, è successo questo? Sono stata io comunque, volevo dire. Vabbè, non è che siamo così, siamo leggeri. Mettiamolo via. Rimettiamolo, non sei tanto. Vabbè, ce lo porteremo a casa come souvenir. Sempre lontano, ami tutte a modo tuo, ami tutte le donne, e sei bello come un dio. Grazie. Ciao a Ciccioriccio TV e a tutti gli ascoltatori di Ciccioriccio. Ciao. Stay soul, Nina Zilli. Ma che canto fa oggi la città, un martello nella testa che fa boom boom boom, pioggia isterica. Sai che novità, la gente che mi giudica e tu boom boom boom. Non so se tornerai, non so se ci sei, non mi chiami mai. No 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 no. Dimmi se piangi mai, dimmi dove vai. Oh mio Dio. Un bacio da Dio, solo un bacio da Dio, oh, oh. Bianco come la neve che si scioglie in un attimo e poi